Basta quel bambino perché il bambino di merda lì ma poi avevo messo anche mantine l'accesso sto cesso di merda Pensa che adesso devo rimettere la password lunga un chilometro e mezzo perché ho quito per sbaglio il gioco Non trovo la password ragazzi comunque non è normale sa che le tue scorieggia e puzzino così tanto Stronzo c'è l'unico è quando scorieggia fa quella puzza lì che è successo ha messo full screen la gif a Cazzo surri di me mi sa che devi mettere la tua schermata potremmo avere un problema mi sa che Meglio se tieni la tua schermata perché potremmo avere un problema C'è la mia schermata? Che problema c'è? No no ho paura Come l'impressione Cos'è la skin? Come l'impressione che non possiamo giocare Giocare insieme la prossima partita No ma vaffanculo Non può cambiarla la skin Ma è una skin basta non rompiamo i coglioni Non posso venire domani così Un conto con debuffi un ciuffo un conto è vestito Ma è una skin di minecraft Ma ci bandano uguali Alla me sta sul cazzo spider man uno non deve mettere sul Non deve mettere spider man Parte cosa cazzo c'entra spider man Ho fatto il parkour in 19 secondi mi sa che ho appena fatto un record Parte che se ti vede un mod di iPixel ti banna anche il mod Ma fammi uscire allora Esci e rientra Dovrebbe averla levata Ma se sto parlando di topolino L'avevo con la mia skin ma con gli occhi rossi What the fuck È il surrimalvagio quello Dietro di te Dietro di te Dietro di te Io sono DeathsAnima trattino basso We are party Ci siamo Stai calmo Facciamo il 3 contro 3 contro 3 contro 3 Puoi spegnere così la mia voglia di giocare a minecraft Dopo anni Vedi come perdi i capelli nel sonno Con mia madre È pelata col cerchietto Nel rione urlano Yaki Yaki Non sento l'audio di minecraft Ma non importa Laudato sì Oh mio signore C'è Jaden Raga ecco tutti chiedono dove è Jaden È qua Vediamoci subito i compiti Da quant'è che non facciamo una Bedward raga Da quant'è che non facciamo un laudopasto Da Twitch alla chiesa un attimo Certo Giulia Vi vomito l'oro qua Vomiti l'oro come i faraoni Vai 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 E come al solito Suri si fanno i collegamenti Si prendono gli sguerati Dai ma sei un cesto Si prendono gli iron Si prendono i gold Si prende tutto quanto Andiamo Ma sinu cesso Frate Fast and furious Lo mettete nell'altra cesta Non in quella del land Let's go Nessuno ha detto questo Ok No sono sordo io Vogliamo andare a prendere anche subito Quelli dei rossi Facciamo una cosa del genere Facciamo il centro che passa di qua Così abbiamo meno Ma qualcuno ha intenzione anche di ricoprirla Un minimo la nostra base Ora ci sto pensando io Non ti preoccupare Stefano vieni al centro Metto i diamanti nella cesta Recuperateli quando volete Da lì lo vuoi fare? No no sto prendendo gli smeraldi Corri Mi sono scordato come si copre un letto Sono altri due diamanti Ti ricordo che hai creato dei collegamenti Arrivano No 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 niente Vieni qua Torna a casa bello Torna a casa Se ti dico vieni E tu non scendi E ho uno smeraldo C'è un problema Io non ho una spada per difenderti Ma neanche io ce l'avevo Ma mi avresti dato una mano E sarei morto lì con te No avremmo portato a casa Un fottutissimo coso Adesso ci riproviamo allora C'è una bella crocettina Oh hanno distrutto Letto di verde distrutto Noi siamo in blu Fantastico Noi siamo in Ma perché non ha ancora Non ha ancora capito il gioco Andiamo a recuperare i diamanti No no fermatevi Fermate il gioco Non ho capito Diamanti li avete presi? Fracassagli il cervello a questo Ho preso l'iron furnace Quanto lag ha frate mo? Ho ucciso l'altro? No no fra questo Quattro smeraldi sa me ne vado Quattro smeraldi sono tantissimi Non mi ero accorto Mi sta inseguendo Sta arrivando Sta arrivando Mi sta inseguendo Cazzo vuole questo rosso Aiuto aiuto Buttalo di sotto I verdi non hanno detto Quattro smeraldi Uh final kill Bravo frate mo Bravo bro Bella lascia tutto dentro C'abbiamo un botto di roba adesso Che vogliamo fare con queste cose? Bravo bro Siamo un fottutamente gold digger siamo noi C'è il giallo C'è il giallo Ucciderlo Ucciderlo Dovevi fare una cosa Eh ma io non c'ho i diamanti Per prendere la roba della trappola È caduto? Sì è caduto Ok Abbiamo perso Problema adesso Non possiamo più morire Oh hanno la tene Tiro Sì via Ma da noi che sta venendo Non ho capito Vabbè i verdi sono morti Se moriamo noi per secondi È un po' brutta Ci stanno distruggendo il ponte Non giochiamo da un po' Ti ricordo Oh oh I gialli mi sa che hanno in mente qualcosa Dici? I gialli stanno arrivando da sopra Da sopra? Da sopra Ragazzi shiftatevi Nascondiamoci Abbiamo abbastanza oro per fare un arco? Ma è nella vita Stanno arrivando non serve l'arco Serve una palla di fuoco Eh no serve il colaggio di affrontarli Ma va ragazzi È un attimo A me basta che arriviamo Secondi dai Colpito ma non è caduto Secondi Prima dei perdenti Non esiste Meglio che terzi Oh forse riesco a fare una palla Noi vinceremo questa partita ragazzi Boom Certo certo Ho una palla di fuoco E non ho paura di usarla Brutti bastardi Dove sono? Vogliamo usarle queste trappole O qualcosa Guarda che gli sparo Gli sparo? Io vado eh Gli sparo Ecco perché hai comprato l'insatrap adesso? Boom È volato via? Perché magari appena Non è volato via Comunque ho fatto una kill Vi volevo ricordare Anch'io ne ho fatto una Final addirittura Anch'io ne ho ucciso uno Bravi ragazzi Mi piace Abbiamo ucciso noi Completamente il team verde Ah già ma qua devi comprare anche il piccolo E l'accetta Io mi ero completamente scordato Io raga Provo a prendere i diamanti Occhio a saltare su questi punti Raga Oddio l'ho detto Stavo per cadere Stavi per chiopare fratelli Da solo sì Easy Giocavo da tanto E non mi ricordavo tutta quest'ansia Però sì c'è un botto d'ansia Abbiamo 5 diamanti Ci basta per fare qualcosa Secondo me noi dovremmo sfruttare Il collegamento Che hanno fatto i gialli Quello sopra No no E ucciderli Per distruggerli La base Va bene ci sto Dobbiamo farmare i diamanti E prendere la fornace in base Smeraldi dobbiamo farmare Vuoi dire Ne ho 10 raga Ne ho 10 Torno in base Di smeraldi 10 smeraldi Ma scusami Quando hai preso sta roba qua Cazzo se non staccano vista di minecraft Perché stanno combattendo Questi due si stanno lottando Tra di loro Era Don Bot E non giocava a minecraft Eccoci Ma sentiamo la cazzata Mi mancava Finché si tratta così Di un minigioco chill Tanta roba Salire là sopra Raga gli smeraldi Sono solo per oggetti Però erano i diamanti Eh si per quello Sembrano i diamanti Che cazzo ti ho detto io prima E puoi prenderci una spalla di diamante Se vuoi ho fatto il collegamento Per l'olimpo Fatti le armature di diamante Zio Questa sei smeraldi Hai capito ste Hai fatto il collegamento Dei fottuti dei Cadiamogli addosso come dei tuoni Vuole una mela d'oro Io Vi metto dell'oro nella chest Prendete due mela d'oro Ci sono degli smeraldi Se vuoi la ender pearl Ah ma con i diamanti Posso fare qualcosa di buono Per me no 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 I diamanti lasciali tutti Nella cesta Dobbiamo farci la fornace buona Oh Che è successo Approfittiamone I gialli vincono tutto qua E allora dobbiamo andare Dai gialli subito Andiamo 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 Con il collegamento di Sasha Vai andiamo andiamo Mi sta laggando tutto Anche mia madre lagga Ho preso la piede della spada Almeno quella Occhio Sasha No c'è uno in cima Torna indietro Torna indietro Torna indietro Sta andando indietro anche lui Andiamo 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 Comunque mi lagga tantissimo Ho paura di volare giù nel fosso Te lo dico Hai preso la ender pearl Io non so neanche cosa è l'ender pearl Ecco Buono No nel senso non ce l'ho Perché non mi serve Devi venire con noi Surry Sono partito io Surry Dove sei tu? Mezz'ora che ti ho detto Che siamo sull'Olimpo Io voglio prendere quei tanti raga Non c'è mai riandato nessuno Aiuto Aiuto Mi sono buttato via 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 Vola vola Vi vedo scappare Scappa scappa Andiamo andiamo andando Gennaro scappa Dove sono? Sono scammato Scappa Dove sono loro? Non lo so Io sto prendendo una tirismeralda Sto arrivando Aiuto Bravo Bravo Non uccidermi Frate Arrivano a ruota Se non gli ridistruggiamo il letto 10 bastardo Attento Attento Ragazzi i rossi non l'hanno ancora perso Ho 4 diamanti Surry Che possiamo fare adesso? Por caccia merda Ciao Por caccia merda Insomma Ti ha ucciso? Eh sì E diccelo Sascha girati a destra Guardalo guardalo Sta scappando Il ponte non è completo però Fatevi un arco Me ne vado Tu devi stare qui Uh attento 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 in base Giallo Ti sta seguendo Sto andando via Sto andando via Sto stai Cosa vuoi ste? Attento che c'ha il knockback questo Bravo Bravo Ho ucciso Non so come Dimmi cosa vuoi e io lo faccio E bene che ci inventiamo un piano per far fuori il letto a loro Ho messo gli smeraldi nella cassa Li puoi prendere Cosa vuoi che uso? Compra quello che vuoi Prendi le ender pearl che gli facciamo un agguato in base Due? Uscite per i diamanti Vi fate la fornace degli emeraldi Ne prendo due Ne ho prese due Ho anche un arco Una aperte Ce l'ho l'arco Ce l'ho anche io Ne abbiamo due adesso Perché hanno lanciato le palle di fuoco Perché pensano che siamo sopra forse Non lo so Ah che diverso Shiftati Non ti far trovare Dammi una coordinata che arrivo Aiuto io sono dei verdi Non lo so Parli che sono rimasti in due i gialli Sto arrivando da te Mi vedi? Mi sta laggando un botto però Mi vedo fermo Anche a me sta laggando Sta la palla di fuoco però muoio Dove sono? Quindi in realtà è un combattimento Che è successo? Che è game over? Game over? Vieni con me al centro Ma ragazzi è finita Il blue team è stato eliminato Quando? Ma col cavolo che mi hanno eliminato Mi hanno disconnesso No no mi sono disconnesso dal gioco Anch'io Eh sì Magari ci stavano dossando A me non ha disconnesso Solo voi due Era una guerra epica Eravamo rimasti due contro due Ma con loro con l'epeto Ha disconnesso tutti Eh però io ero ancora online Che team siamo? I red Dai Team stampini Castellino Impenetrabile Mi dice diamanti a livello due In quattro minuti e sedici Ma è fermo da un bel po' Quindi non è che si è buggato di nuovo No io lo vedo che va avanti Mi ne vado a prendere altre cose Di connessione Ho sette diamanti Bastardo muori Vuolete che faccia un collegamento ai gialli No Proprio lì un buco devi metterlo Ah ma il ponte non è finito Via via dietro dietro Adesso si però No no Aspetta Dimmelo che ce n'hanno un'altra no? Eh mi sono girato ora Stavo scappando Ma da chi? Dal fatto che il ponte fosse non completo Ecco perché abbiamo smesso di giocare Assurri con Minecraft Assurri con Minecraft Ti pare che scappi da un ponte Perché hai paura di cadere nel vuoto Siamo in due Ma dimmi che hanno una palla di fuoco Che me la stanno bloccato lì Glotto! Non capisco niente Sta laggando tutto Sta laggando tutto Attenti che avrei butta fuori di nuovo Eh sì mi sa che mi sta per buttare fuori No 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 Non ti butta fuori Guarda il timer è bloccato Io sono morto e non mi rinasce Ah disconnesso No anch'io disconnesso Se ci disconnette tutti ci butta fuori Eh sì mi ha buttato fuori Allora aspetta che controllo OBS Allora aspetta che non mi rinca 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 Grazie.